L'altro ieri a Casoria vicino Napoli Ho forato un pneumatico Perché il fondo stradale non è dei migliori E si è ribaltato l'apecar E sono caduti tutti i cocomeri E io ho avuto molta molta paura E tutte le auto che transitavano per Casoria Finivano sui miei cocomeri E nessuno mi soccorreva E qualcuno se ne approfittava Io gridavo aiuto E a gente si mettevi nemmeno l'unite Baga ieri ma che nessuno vuoi Ehi ma tu odrai traf E tu non mi soccorreva Grazie a tutti